Amo guarda che ti fa male eh? Piano però perché sei lenta, sei lenta Amo guarda che ti fa male? Troppo lenta, come fai a farmi male che sei lenta? Ehi, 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 ehi! Oh cammino, basta! Arbata mamma, mi hai stupato mai! Donga, io ti vadezzo nel nome... Vadezzo non so se è piato ma una buona capocciata ci è un terzo che annucco quest'anno! A me lasciatemi qui, sennò mamma si accorge che sono un briaco, ciao! Marco scusa, mi sa che è morto! Eh, può essere sicuro! Luigi trova l'occhio tanto dito! Eccolo ma, ho trovato l'occhio! E la paperella! Guarda, guarda, guarda! Oh! T'attende che non di scemo quell'occhio! Guarda, la paperella! Hai finito di romper i coglioni o no? Aiuto, aiuto! Carabinieri, Salvini! Eccolo eh, guarda eh! M'ho più stugliaccio a volo eh! Come il suo cargingolo, guarda eh! Oppela! Oddio! Aia! Ma che ti serve in salvagente? No, meglio un primario buono! Ah, io chiedo aiuto! Che m'ho preparato l'amore mio? Pallai sciapato! Che m'ho preparato l'amore mio? Che m'hai fatto l'arrosto? Eh? No! Sì! Ecco, voglio farti l'arrosto proprio! Doc! Doc! Do cazzo di... Oddio cappotto! Eh, signor! L'acqua ti fa capuleva da in c***a! Mettala meglio! Beh, se vuoi, ti posso spiegare come funziona! Io sono trent'anni che vuoi in palestra! Oddio! Oddio mammaazzo! Oddio! Aia, una stortina! Aia! A pensare che ti vogliono guidare stasera! Buongiorno! Ciappolo! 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 Ciao casco ma! Ma mi casco io! Genitrice? Dimmi core! Ma com'è lo scopo del gioco? Perché non già ho capito! Ma per finire se uno... Se fosse tipo rotto lì! Coglio! Ah! Ecco! No, ho capito mai niente! Marzio! Non degli appiaccati io per queste ripe per cortesia! Sta tranquilla! Questo l'ho comprato apposta perché è fatto per gli giuleripe! Guarda! Ciappa via! Andandino! Ma dopo tu gli dai un colpo dei freni! E ecco che è arrivato! Ti ammazzi! Aia! Che dolore! Ciao adesso! Aia! Ah! Porca! Non bestemmio! Non bestemmio! Non bestemmio! Non pensare i santi! Non bestemmio! Non voglio bestemmiare! No! Aiaiaiaiaia! Non bestemmio! Shhh! Zitti che! Sei distraugato! Gli ringo le croquette anche stasera eh! Piano! Adesso ho pizzicato tutte le sere angolamme le crocchette! Ti faccio io l'occhini rivedrai! Bella germana mia! Bella questa culona se te giappo! Mamma mia che te faccio! Mi fa irdi la razza! Di che? Eccolo! Prendi la palla che ti castro eh! Palla presa! Mi riprendi anche le mie di palle che sono sulla staccionata eh! Ben gentile! Eh eh eh! Dopo dice uno gli abbaia e gli moccica no? Ma possibile invece di accorti che mi hai ricaricato che regole? Ma ti paro una regola io? Nello? Eh? Nello? Eh? Che te paro? Ah! Raspitata dei cillitti che girano! Oh! So sensualo! Guarda la mucchia proprio! Girala! Pazzagli! Oh! Scocciala! Come ti ammazzo questi in Bracille! Allora! Sfatiamo un mito che in discesa non si è frenato il freno davanti! Perché è una cazzata in mente! Qui devi toccare il freno appena che... Oh! Ah! Ecco! Per fermarsi più o meno! Scusa! Ma che si è cascato? No! No! Che ho andato avanti a vedere come era la strada! Ci stanno queste opere qui intorno? Maico! Guarda papà come è sarda eh! Vi l'ha smesso e poi eh! Ahia! Corri! Hei hop! Oh! Ci stanno anche i spini!